E vuoi un po' di vitamina C? Ma lo sai che mi fai proprio ridere? Sono felice di conoscerti. Lo sai che è un vero sacrilegio spregare questo splendido posto. Ti ho dato solo un bacino. Scusa, scusa, scusami. Ah, certo. In questo modo mi sembra di obbligarti a fare una cosa che non puoi fare. Ma io voglio farlo, Gabriella. Davvero? Sì. Allora, lascia che ti guidi. Ti prometto che sarò gentile, sarò paziente. Ce la prenderemo con molta, molta calma. Perfetto. Sì. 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 Sei uno che impara piuttosto in fretta. Basta con i preliminari. Sì. Sì. Sì.